E allora grazie, noi ci colleghiamo immediatamente con Napoli, da cui vi stiamo parlando in questo momento per il Neapolis Live Festival che è un grande appuntamento di musica dal vivo e che ha la presenza di un sacco di artisti. Stiamo per collegarci, anzi siamo collegati anche con Kiski's Network, allora Luca Viscardi e Antonio Gerardi, le due radio ufficiali di questo grandissimo appuntamento e che cosa dire? Cioè voglio dire, già il posto stesso gode di uno scenario da cartolina, l'ho detto anche in altri collegamenti. Praticamente è rinato questo posto che era morto da tantissimi anni, per l'occasione è stata attrezzata per l'appunto quest'area per realizzare questo grande evento. Noi naturalmente lo stiamo seguendo, questa manifestazione dura tre giorni, siamo al secondo appuntamento e tra poco ci sarà una sorpresa per i nostri ascoltatori, giusto Luca? Beh sì, io già sento in sottofondo anche la linea che arriva direttamente da Arbadax perché noi ieri sera avevamo promesso il concerto di David Bowie in diretta qui dal Neapolis Live Festival, abbiamo avuto qualche problema dal punto di vista tecnico non dipendente delle nostre volontà e allora ci siamo organizzati. E la nostra squadra esterna per Kiski's Network e RTL 125 è in Sardegna. E allora il Duca Bianco in diretta sulle due radio, sentirete delle bellissime canzoni. Partiamo da questa, si chiama Hello Space Boy. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buonasera a voi che siete appena sintonizzati su RTL 125 e Kiski's Network, ricordiamolo Antonio, siamo Antonio Gerardi e Luca Viscardi, noi siamo a Napoli ma c'è una situazione particolare perché siamo collegati con la Sardegna, con Arbadax. E' una serata stellata, ma a me sembra vera questa cosa, noi siamo qui in questo momento nel camper e siamo anche collegati con la Sardegna. Si chiama Arbadax. La località e ascoltiamo è lo Space Boy. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. David Bowie dal vivo su RTL 125 e su Kiski's Network. Trane sonorità per il Duca Bianco, ha scelto veramente la giusta fusione tra rock e jungle, io poi sono un amante, conosco benissimo tutte le canzoni nuove e vecchie di David Bowie, per questo vi dicevo prima, ascolterete delle bellissime canzoni. Poi tra l'altro c'è la particolarità, su questo palco vedo un enorme occhio, non lo vedo io ma me lo faccio raccontare perché eravamo in collegamento qualche secondo fa con Arbadax, c'è un enorme occhio sul palco del Duca Bianco che stranamente anche questa sera è vestito di bianco, esattamente come ieri qui a Napoli quando l'abbiamo visto. Sul palco insieme a lui c'è un artista che forse qualcuno riconosce, si chiama Galen Dorsey che è una ragazza che qualche anno fa faceva un grande successo anche cantando da sola. Questa sera accompagna David Bowie dunque su Kiski's Network ma non solo su RTL 125 in collegamento con Arbadax. C'è anche questa, si chiama Looking for Satellite. Satellite. Ciao We're looking for satellites We're looking for satellites Oh yeah Uh huh We're coming time tonight There's nothing in our eyes He's so lovely as a fool We're missing We're falling over We're shambles On TV We're coming back We're on his own We're set time We're showdown We can't stop We're set time We're shambles On TV We're coming back We're on his own We're set time We're showdown We can't stop We're coming back We're shambles On TV We're coming back We're coming back We're sitting We're trying We'recha We're Satellites We're coming to satellites Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Di chi, di chi vogliamo sapere? E allora sì, sto aspettando Piero Pelù. Piero Pelù. Litviva è andato un attimo nel bagno. Ecco, vedi, stavo scendo in questo momento. Indosso, non so se la cosa può interessare, però magari qualche ascoltatore dice sì. L'accappatoio, no? No, no, indosso una fantastica t-shirt di colore arancio. Allora, tu riesci a tenere un attimo Piero che ascoltiamo a David Bowie con Little Wonder e poi torniamo da voi. Certo, come no. Tra quattro minuti in diretta su RPL 125 e anche Litviva e su Kiss Kiss Network. Little Wonder, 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 Little Grazie a tutti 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 Grazie a tutti